poesie e aforismi un bello e orribile mostro si sferra corre gli oceani corre la terra corusco e fumido come i vulcani i monti supera divora i piani sorvola i baratri poi si nasconde per altri incogniti per vie profonde ed esce e indomito di lido in lido come di turbine manda il suo grido no Grazie a tutti Grazie a tutti